Blizzard, candore lumeggi e mi accechi il buio nei vetri, il vuoto degli occhi, i ghiacci e perplessi confronti dei dì più lontani, indigesti gli avanzi di un letto alieno, di un letto veleno che assettò asciugando i desideri di arsi, lievi i minuti rimasti di un gioco di un'ora, una volta. Biancore, ti posi e mi aggeli il guizzo dei fiocchi, l'umido nei cigli, il rumore di giacigli dentro un sonno che mi rotola in bocca. Malevoli intenti e cammino sui tetti d'avorio e cammino sui metri d'argento e cammino, ardente cristallo di un amico d'alcova, promesse.